E' stato successo dall'ultima volta che ti ho visto Ho perso il martello tipo ieri, perciò è abbastanza recente E ho iniziato un viaggio in cerca di me stesso Dove ho incontrato ti Dove siamo? Non puoi immaginare Era la dea della morte, ha invaso Asgard Oh, quanto mi mancava E io e te abbiamo combattuto Ho vinto io No, ho vinto io, facile Mi sembra strano Beh, è la verità Asgard è morta E rinascerà a mie immagini Non sei contento di vedermi? Dobbiamo fermarla qui ed ora Per evitare Ragnarok, la fine di tutto Metto insieme una squadra Come ai vecchi tempi Sorpresa Ci divertiremo Salve Ciao È un combattente Ci siamo Sì Non sono una regina Né un mostro Sono la dea della morte Tu invece sei il dio di cosa? Siamo uguali noi due Due idioti irascibili Sì, uguali Hulk come il fuoco Thor come l'acqua Io direi tutti e due come il fuoco Hulk come il fuoco violento Thor come il fuoco soffocato Avvocato No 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 Grazie a tutti.